Una cosa di Sofia che ha un viso molto bello, ma che salta all'occhio mio più che suo, ma la richiesta era stata quella di armonizzare il volto. Sofia ha lo zigomo che è esattamente largo o come l'angolo mandibolare. È normalmente quello che è più piacevole e anche più fotogenico e tutto quanto è che il volto abbia una forma a V. Lei ha una bella proiezione del mento, ma questa parte è larga come questa. Ora, l'errore più tipico nella medicina estetica è quello di andare a rivolumizzare lo zigomo. Nel suo caso verrebbero risultati innaturali. In realtà Sofia ha un'ipertrofia del massetere. Sofia, chiudi forte, esatto, perché soffre di bruxismo. Quindi andremo a fare botulino all'interno di questo muscolo e si otterrà un duplice effetto funzionale, quindi non avrai più fastidio, masticazione serrata, dolore alla temporomandibolare, dolore alla cervicale, o se hai anche cefalee muscolo-tensive passeranno. E la cosa bella è che si assottiglierà questo muscolo, che nelle femmine ha un risultato molto bello, rende più slim, più armonica questa parte rispetto a questa. Facciamo 4 punti di qua e 3 di qua. Andiamo a trovare il muscolo massetere, che è un muscolo in realtà abbastanza facile da individuare, ma noi dobbiamo trattarlo nella sua totalità. Chiudi i denti forti, Sofì. Eccolo lì, lo vediamo che si contrae, rilassa. Perfetto. Quindi lo andiamo a demarcare. Chiudi ancora una volta forte. Perfetto. Rilassa. Chiudi ancora forte una volta. Perfetto. Rilassa. E basta. Qua comincia la parotide e quindi qui non dobbiamo iniettare. Chiudi ancora una volta. Anteriormente ce l'abbiamo qua. Rilassa pure. Questa è la nostra area di iniezione, quindi abbiamo isolato il muscolo massetere sulla superficie della cute. Chiudi forte ancora i denti ancora una volta. E questi all'interno di quest'area di demarcazione, evitando la parotide che abbiamo visto che qua, saranno i nostri 4 punti di ingresso. Questo è il massetere più grande, quindi segno un più. 0,2, scusa. Se ne mettiamo è 1,8, ecco. Chiudi forte i denti, Sofì, molto bene. Ecco, qui facendo questa manovra sentiamo dove si contrae di più. Qui faremo 3 punti, ma anche qua è bello, in modo da coprire tutta la superficie. Allora, l'iniezione all'interno del massetere non è assolutamente dolorosa, quindi non necessita di nessun tipo di anestesia. Faremo 4 punti, qui utilizziamo le siringhe che riescono a montare gli aghi più piccoli in commercio, quindi non sarà assolutamente fastidioso. Poi me lo dici tu se è fastidioso o no. Comincio l'iniezione, rilassa, senti un piccolo pizzichio in questa zona. E voilà. Molto importante tenere la mano sotto in appoggio così che l'iniezione sia precisissima. Tutto bene? Ok, relax, respira, tranquilla. Respira, Sofì, brava. Questo lo puoi sentire un pelino di più. Respironi profondi, molto bene. Ok, grazie Franci. Come va? Benissimo, non ho neanche sentito. Apri e chiudi velocemente. Come facevi prima, serra, molla, serra, lascia, serra, rilascia, ok. Allora, questo era il massetere che le aveva un po' meno sviluppato. Faremo qualche unità in meno, grazie Franci. Uguale a prima. Andiamo un nuovo nuovo, quindi sentirai ancora meno. L'iniziazione deve essere fatta lenta e in profondità, in modo da non dare fastidio al paziente ed essere molto precisi. Rilassa. Il massetere è il muscolo più forte che c'è nel corpo a livello contrattile. È un muscolo antropologicamente della masticazione serrata, quindi che serviva proprio a strappare, no, la carne dalle prede, quindi è un retaggio che è rimasto molto forte. Si attiva in condizioni di stress e proprio per questo o di notte, quindi quando si attiva il parasimpatico, o in situazioni di stress tende a ipercontrarsi e
quindi si ipertrofizza. Essendo un muscolo motorio, più si contrae, più diventa forte, più si ipertrofizza, quindi dà un danno estetico ma anche funzionale. È un trattamento molto interessante contro il bruxismo, oltre che ad avere una valenza estetica, perché vedremo poi nelle foto after, farà effetto in un paio di settimane, ma dal punto di vista estetico si vedrà tra un mesetto più o meno, no? Quando questo muscolo smette un po' di funzionare, un po' come smettere di andare in palestra, e quindi poi si rilasserà. Ok, come abbiamo visto è un trattamento veloce e che va fatto in modo molto preciso, ma la paziente non ha nessun problema dopo, può tornare alla vita quotidiana, può tornare a lavorare, si può anche fare sport moderato. L'unica cosa da evitare sono forti fonti di calore, perché il botulino è una proteina termosensibile, però puoi tornare a fare quello che ti pare, più o meno adesso.